AAAAAAHHHHHHHHH Numbers! Tu resta lì, vado a controllare! Aspetta, aspetta! Sto passando di lì! Ok, ora! Dove esattamente? Aspetta! Ehi, semburebbe morto! Oooooh! Oh Dio! Foxy!? AAAAAAHHHHH Foxy! Ci ha provato, Freddy. Sei stato bravo amico. Perché ci hanno rimpiazzati? Non ci rimpiazzeranno mai. Ah, i condotti. I condotti! Ci uccideranno tutti! Ho paura... AHHHHH! Chi diavolo sei tu? Ihehihi, io sono te! Chi ti ha mandato? Golden Freddy? Dove si trova? Ihehihi! Bene, bene, bene. Sapevo che sarebbe successo qualcosa. Quindi... eri tu fin dall'inizio. Perché stai facendo questo? Sto solo cercando di rompere il ciclo. Ma di che stai parlando? Questo ciclo infinito che deve essere fermato! Oh, io credo che tu sia solo irritato perché io ho un lavoro e tu no! Oh, devi essere d'accordo con me perché noi siamo la stessa cosa, Freddy! Ma di che diavolo parli? Guarda me e poi di nuovo te. Tu hai la mia stessa struttura. Abbiamo lo stesso cappello. Sì, anch'io sono te! Oh, taci tu! Così anche lui e me? No, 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 no! Sono io quello nella tua testa! Freddy, voglio solo che tu pensi per un secondo. Pensi che ci sia qualcosa di reale? Guardati intorno! È sempre la stessa cosa ancora e ancora! È un ciclo come il programma di un computer! Non ti piace nemmeno lavorare in una pizzeria! Lo fai solo perché senti il bisogno di doverlo fare! Ecco perché devo porre fine alla tua vita! Io ti ho sconfitto! Tu non sei reale! E quindi? E quindi? Freddy, hai recentemente commesso un omicidio nei confronti di un tuo fratello animatronic. Giusto un paio di giorni fa volevi dimostrare che gli animatronics sono come gli umani. E forse non avevi proprio tutti i torti. Ergasto la vita! Maledizioni! Weeeeeee! Ma ora passiamo ai salumi! Io ti tenevo a salutare Dario Bilanchi! Ciao Dario! Mi raccomando seguici sempre! Ciao Dario! Ciao Dario! Ciao Dario! Io ci tenevo a salutare FRAC24IMPA! Scusa se la volta scorsa non ti ho salutato! Mi era sfuggito! Uuuuuh! Io invece saluto TheXGamer! Sherlock! Dove sei? Ciao! Ciao Dario!